Naturalmente la posizione, insomma, nell'assenza di una legge regionale che stabilisca i criteri, perché la legge è in itinere ma non è stata approvata dal Consiglio, che insomma dia dei criteri su quali aree siano da privilegiare, quali aree invece da escludere. Chiaramente il proponente privato con accordo con l'agricoltore, che tra l'altro ovviamente guadagna molto di più da questo piuttosto che dalla coltivazione precedente, mi sembra, a mais, e quindi chiaramente queste istanze al di là del fotovoltaico sono da considerare. La questione del fotovoltaico è anche una questione piuttosto ampia, abbiamo delle esigenze per arrivare anche lì a una produzione sostenibile entro le date stabilite del 2035-2030 nel caso della Regione, e quindi insomma, bisogna farli. Però il problema chiaro di questo campo fotovoltaico c'è, perché chiaramente, se non ricordo male, dovrebbe essere grande come 11 campi di calcio, che quindi non è proprio piccolino, specialmente per noi qui in Friuli. Però il problema rimane sempre quello base, quello della procedura semplificata, che basta fare domanda e puoi farlo, e quindi uno è in regola di farlo, bisogna pensare prima a queste cose. E anche da tenere presente che a Udine ci sono altre 7 richieste, quindi non è proprio che sia un problema significante. L'unica cosa da fare, oltre alla raccolta di firme, è sicuramente quello di cercare di avere dei vantaggi a seguito di questo campo fotovoltaico, fino a che non vengono delle leggi che fanno qualcos'altro. Quindi bisogna chiedere rotonde, verde. So che loro vogliono chiedere una protezione verde perché non si veda, ed è quello, mi sembra, il minimo dei minimi.